Buongiorno da Sicilia 24, questi titoli del telegiornale. Recuperato il corpo di Giuseppe Carpinelli, l'operaio morto ieri a Salemi dopo la caduta all'interno di una pala eolica. La procura di Marsala apre un'inchiesta, domani il sit-in dei sindacati. Lutto domani in tutta la provincia di Palermo nella giornata degli ultimi 2 funerali delle vittime della strage di Casteldaccia. Attese sul tavolo dei magistrati le relazioni tecniche e i referti preliminari delle autopsie. Tragedia nella notte a Palermo, turista polacca investita e uccisa mentre attraversava la strada nei pressi del mercato di Ballarò. L'autore prima fugge, poi si consegna alla polizia. Il pilastro sulla costa calabra del ponte sullo Stretto dovrebbe sorgere sulla faglia sismica attiva. Si agitano ancora perplessità anche sul tema dell'impatto ambientale. Dal 36esimo congresso dell'Associazione Nazionale Magistrati, conclusosi a Palermo, approvata la mozione sul no alla separazione delle carriere. La riforma e i tempi della giustizia nel centro dello scontro politico. Il popolo delle magliette bianche invade il centro storico per la 16ª edizione della Corri Catania. Famiglie e gruppi di amici riscoprono le bellezze architettoniche in nome del progetto Officine del Cuore. La mamma è sempre la mamma e la festa resta un momento dolcissimo. Impazzano prelibatezze di zucchero, regalini e fiori. Calcio, siciliane pronte per i play-off. In Serie C il Catania pesca l'Atalanta Under 23 per il primo turno della fase nazionale. Andata martedì in casa dei nerazzurri. In B il Palermo venerdì ospiterà la Sampdoria al Barbera. Bentrovati e apriamo il nostro telegiornale occupandoci della tragedia, l'ennesima tragedia sul lavoro in Sicilia. Dopo il recupero del corpo di Giuseppe Carpinelli, l'operaio morto ieri a Salemi, la procura di Marsala ha aperto una indagine mentre sul corpo della vittima sarà eseguita l'autopsia. Intanto i carabinieri hanno iniziato da ieri sera a sentire i colleghi di Carpinelli per stabilire cosa sia potuto accadere all'interno della pala eolica. L'impianto è stato sequestrato. Laura Spanò. Il gruppo SAF dei Vigili del Fuoco, coadiuvati dai colleghi di Trapani e Salemi, hanno dovuto lavorare parecchio ieri sera per recuperare il corpo senza vita di Giuseppe Carpinelli, 33 anni, originario di Benevento. L'operaio ieri pomeriggio attorno alle 15:15, mentre si trovava all'interno della pala eolica numero 3 del Parco Erghe 69 di contrada Ranchi Bilotto a Salemi, è morto dopo un volo di 48 metri rimanendo sospeso in aria. La pala su cui lavorava è alta, 112 metri. Carpinelli lavorava per la ditta che ha in subappalto il montaggio meccanico delle pale, la IVPC di San Marco dei Cavoti in provincia di Benevento, società che fa capo a Oreste Vigorito, imprenditore e dirigente sportivo, proprietario e presidente del Benevento Calcio. Ancora da chiarire le cause dell'incidente, tutto è accaduto in un attimo. Carpinelli, così come i colleghi, era provvisto di imbracature e quindi in sicurezza. Raccapricciante la scena a cui hanno assistito impotenti i colleghi di Carpinelli, che hanno immediatamente chiamato i soccorsi per cercare di aiutare il loro amico, ma ormai non dava più segni di vita. Chi lavora su queste strutture ha di solito grande esperienza, è un lavoro rischioso e basta una disattenzione per perdere la vita. Cos'è successo allora a 112 metri di altezza? Una disattenzione, una manovra, un piede messo male? La procura di Marsala ha aperto un'indagine, il corpo di Carpinelli sarà sottoposto a autopsia per fugare ogni dubbio. C'è anche un'inchiesta dell'Ispettorato del Lavoro, così come accade in questi casi. Da ieri sera intanto i carabinieri di Salemi hanno iniziato a sentire i colleghi della giovane vittima e si proseguirà con le altre maestranze e datori di lavoro per cercare di ricostruire la dinamica dell'incidente e stabilire cosa sia potuto accadere ieri poco prima delle 15:15. Intanto cresce la rabbia dei sindacati perché il lavoro straordinario di sabato era così urgente, si chiede Francesco Foti, segretario regionale della CGIL FIOM, il sindacato dei metalmeccanici. Carpinelli è la 6ª vittima di incidenti sul lavoro in pochi giorni in Sicilia, dopo i 5 operai morti a Casteldaccia. E a proposito della tragedia di Casteldaccia, sarà lutto in tutta la provincia di Palermo domani nella giornata degli ultimi 2 funerali delle vittime della strage. Costata, lo ricordiamo, la vittima a 5 operai. Sempre domani sul tavolo dei magistrati arriveranno tutte le relazioni tecniche, i referti autoptici preliminari. Manlio Viola.
Sono le giornate del dolore e degli ultimi addii alle 5 vittime della strage sul lavoro di Casteldaccia nel Palermitano. Giornate cariche di pathos non solo per le famiglie delle vittime ma per l'intera comunità. Ieri si sono svolti i primi 3 funerali fra le province di Palermo e Trapani, domani si terranno gli altri 2. E proprio domani per l'intera provincia di Palermo sarà una giornata di lutto indetta dal sindaco metropolitano Roberto Lagalla. Non si può morire di lavoro, è il grido unanime risuonato dalle parole delle omelie, a cominciare da quella dell'arcivescovo di Monreale che ha officiato i funerali di Giordano a Partinico. Migliorano lentamente intanto le condizioni di Domenico Viola, il sesto operaio coinvolto nella tragedia, è salvatosi perché è sceso per ultimo e recuperato per primo. È ancora in pericolo di vita e la prognosi è riservata, ma i medici cominciano a vedere qualche speranza. Sul fronte delle indagini lunedì saranno sul tavolo dei magistrati le relazioni su tutte le autopsie e gli inquirenti potrebbero decidere di iscrivere altre persone nel registro degli indagati, oltre a Nicolò Di Salvo, titolare dell'impresa per cui lavoravano 3 degli operai morti. Fra le vittime c'è anche il suo socio. Infine c'è un altro aspetto su cui saranno necessari chiarimenti. Gli operai decisero di scendere per liberare una sonda incastrata, ma anche perché i tombini erano inaccessibili, ostruiti dal rifacimento dell'asfalto. Un dettaglio che potrebbe aver contribuito alla tragedia. Tragedia, appunto, un'altra. Nella notte a Palermo, questa volta legato a un incidente, una turista polacca è stata investita e uccisa mentre attraversava la strada poco distante dal mercato di Ballarò. L'investitore è inizialmente fuggito e poi si è consegnato alla polizia. Il servizio. Investe e uccide una turista che sta attraversando la strada e fugge. La tragedia si è consumata la scorsa notte intorno alle 2 in Corso Tucori, una strada molto frequentata di Palermo fra la stazione centrale e uno degli ingressi dello storico mercato di Ballarò. La donna stava attraversando insieme al marito quando un'auto, una Smart, l'ha colpita in pieno lasciandola senza vita sull'asfalto e fuggendo via. A constatare la morte sono stati i sanitari del 118 che hanno tentato una corsa disperata in ospedale dove però è stato confermato il decesso. Subito è partita la caccia al pirata della strada da parte di Polizia Municipale e Polizia di Stato. L'investitore, un palermitano di 46 anni, si è presentato all'alba al comando di Polizia Municipale in via Ugo La Malfa. Era già stato individuato ma si è costituito prima che lo andassero a prendere. Nel corso del controllo all'alcol test all'alba aveva un valore di 0,52, leggermente superiore ai limiti di legge, ma il sospetto è che alle 2 di notte il tasso alcolemico fosse molto più alto. L'uomo vive con la compagna proprio in Corso Tucori e stava tornando a casa quando è avvenuto l'investimento mortale. La vittima si chiamava Patricia Bartosik-Weder e aveva 31 anni. Agli atti dell'inchiesta anche il racconto del marito che ha assistito impotente alla morte della moglie. I carabinieri di Piazza Dante a Catania hanno posto ai domiciliari in un luogo diverso dalla casa familiare un catanese di 53 anni per maltrattamenti in famiglia, lesioni personali ed estorsione. L'uomo assuntore di cocaina era quotidianamente violento nei confronti della moglie finita in ospedale in codice rosso e del figlio 21enne. L'uomo pretendeva dalla donna 50 euro ogni giorno per la droga e dietro un rifiuto per impossibilità economica l'avrebbe insultata e spintonata fino ad arrivare a minacciarla di morte e a umiliarla anche per una sua disabilità fisica. Cambiamo argomento e torniamo ad occuparci del ponte sullo Stretto, perché i dubbi imperversano non solo sul versante della Sicilia ma anche sul versante calabro, ed ecco un nuovo capitolo, quello del pilastro che poggerà su una faglia sismica attiva. Ci dice tutto Francesco Triolo. I dubbi sul progetto del ponte sullo Stretto non sono solo sulla sponda siciliana. A Villa San Giovanni ci si prepara alla grande manifestazione del 18 maggio che vedrà proprio lì convogliare il popolo dei No Ponte, e dalla Calabria arrivano altre perplessità, quelle legate ai pilastri che dovranno sorreggere l'infrastruttura dalla parte proprio del continente. Le perplessità maggiori sono per un progetto che in 2 mesi verrà rielaborato alla luce delle osservazioni del Ministero dell'Ambiente, ma che secondo le associazioni no pontiste presenta comunque delle falle enormi sullo studio di impatto ambientale. E poi c'è il nodo dei terremoti, non un tema banale a queste latitudini, considerato che lo Stretto di Messina è da sempre una delle faglie del Mediterraneo più attive e pericolose. L'ultima osservazione, ovvero che il pilastro calabrese poggerà proprio sulla faglia attiva, arriva da chi sta lavorando ad una relazione tecnica che l'amministrazione di Villa San Giovanni, così come ha fatto quella di Messina, ha intenzione di consegnare in tempi brevi alla commissione del Ministero dell'Ambiente che dovrà valutare il progetto, che nei giorni scorsi è stata proprio sia a Messina che a Villa San Giovanni.
una visita programmata per vedere lo stato dei luoghi alla luce del carteggio che le è stato inviato, ma che servirà a poco in concreto, se non ad un atto formale per il passaggio di consegne che avverrà entro la fine di maggio. I componenti della commissione infatti decadranno a breve ed a valutare le osservazioni saranno i nuovi. Dal 36esimo congresso dell'Associazione Nazionale Magistrati, che si è concluso oggi a Palermo, è stata approvata la mozione sul no alla separazione delle carriere. La riforma e i tempi della giustizia sono stati sempre al centro della discussione. Sentiamo Emanuela Corsi. No alla separazione delle carriere. Si è concluso così, con la lettura della mozione approvata all'unanimità, il 36esimo congresso dell'ANM a Palermo. Separare PM e magistrati, ha letto il segretario generale dell'associazione Salvatore Casciaro, rischia concretamente di attrarre la magistratura requirente nell'orbita del potere politico e del controllo governativo, come avviene in modo formale o sostanziale in tutti i paesi nei quali la magistratura è separata. A margine dei lavori di oggi è intervenuto nuovamente il presidente dell'ANM, Giuseppe Santalucia, che si è rivolto al guardasigilli Nordio. Al ministro, che ci dice che non è in discussione l'indipendenza del pubblico ministero e che il PM di domani avrà la stessa indipendenza, diciamo: ma se è così, perché toccarlo? Teniamoci l'indipendenza che abbiamo già. Sulla riforma costituzionale, ha proseguito Santalucia, l'ANM critica e non è possibile accorciare le distanze dialogando. Il presidente ha poi chiarito la posizione dell'associazione sulle riforme. Non è la nostra una posizione di chiusura, ma ci sono le riforme e le cattive riforme. Dopo Nordio, Matteo Renzi e dell'Ischlein, ospiti ieri del congresso, oggi è stata la volta del presidente pentastellato Giuseppe Conte, che dal palco del Convention Center è intervenuto sui recenti attacchi da parte di alcuni ministri che parlano di giustizia d'orologeria dopo i fatti di Genova. In questi giorni fior di ministri che denunciano al solito la giustizia d'orologeria, la formula bonne à tout faire in un paese dove ci sono elezioni di continuo. Oppure ancora accusano la magistratura di invadere gli spazi riservati alla politica. Un'accusa, se ci pensate, che può essere ridicolo, perché sembra quasi postulare che la politica abbia il diritto di occupare indisturbata gli spazi del malaffare. Non solo i big della politica, tra gli ospiti del congresso, lo ricordiamo, il presidente della Repubblica Sergio Mattarella, accolto giovedì al Teatro Massimo con un'ovazione e minuti di applausi in sala. Cambiamo decisamente argomento e ci occupiamo adesso di una manifestazione che si svolge da ben 16 anni nella città di Catania, 16ª edizione appunto della Corri Catania. Il popolo delle magliette bianche oggi ha invaso il centro cittadino per questa corsa camminata di solidarietà. Sono 5 chilometri per aiutare a realizzare il bel progetto che si chiama Officina del Cuore. Sentiamo Eva Spampinato. Corriamo tutti insieme. È un'energia che si sente forte nell'aria sin dalle prime ore del mattino. Come ogni anno, da 16 anni, la seconda domenica di maggio è il giorno di Corri Catania e le emozioni di chi indossa questa maglietta, simbolo di una corsa camminata di solidarietà, si vedono nei sorrisi, tantissimi, nelle gambe che si muovono seguendo il ritmo del palco, negli abbracci, nelle foto. Ci siamo fatti un selfie per ricordarci questa giornata. 5 chilometri per scoprire le bellezze del centro storico, ma soprattutto per realizzare il progetto 2024, Officina del Cuore. L'attesa è stata tanta e anche le scuole di Catania hanno risposto con grande entusiasmo. Tante le classi, i professori e le famiglie che si sono ritrovate in Piazza Università. Abbiamo dato appuntamento raccogliendo tutte le classi ed è stato anche un modo per ritrovarci al di fuori dell'orario scolastico. Corri Catania è la festa di tutti e per tutti, anche di chi corre a bordo di una sedia a rotelle. Una manifestazione che supera i confini della Sicilia. E arriva fino a Pavia. Io ho sentito parlare di questa manifestazione da anni, quindi abbiamo preso l'occasione di visitare l'Etna, la città, e di correre Corri Catania per la prima volta. Vedo un'emozione, una partecipazione della città che a Pavia non ho mai visto. Bravi! Siamo veramente contenti, le persone sono felici di correre lungo le strade della città insieme per un progetto solidale, non c'è cosa più bella. Alle ore 10 lo start, sono ben oltre 20.000 partecipanti. Quest'anno si corre per realizzare un'area cardiologica attrezzata all'interno dell'ambulatorio medico solidale della Croce Rossa Italiana, Comitato di Catania, per offrire servizi di prevenzione e cura alle persone economicamente fragili e ai più vulnerabili. E
oggi si celebra la mamma. Per la sua festa non possono mancare regali, post sui social, ma anche le tavolate in famiglia. Vediamo come la sentono i siciliani. È andato a Siracusa per noi Francesco Aloi. Seconda domenica di maggio significa festa della mamma. È la prima persona che vediamo appena nati, quella che ci tiene per 9 mesi nella sua pancia. Nessuno quindi può dimenticare questa ricorrenza. La mamma è sempre la mamma. La mamma è sempre la mamma, non solo oggi. No, certo, ogni giorno va apprezzato perché fa sempre di tutto per noi. Come ogni anno nelle strade spuntano tante bancarelle per un piccolo grande regalo. Tutti i giorni la festa della mamma, perché si dice chi tiene la mamma è ricco e non lo sa. Ma c'è anche chi preferisce acquistare qualcosa in gioielleria. Stiamo vendendo in particolar modo la scritta che appunto evince il fatto che la mamma è la cosa più preziosa che ci possa essere al mondo. Peluche o collana, quello che conta comunque è il pensiero. Come ogni festa che si rispetti, anche quella della mamma arriva in tavola. Sulla stessa tavola, dove ci sono primo, secondo, contorno e tanto altro, non può mancare il dolce, preparato da lei o, se non si ha tempo, acquistato in pasticceria. Questo è il dolce più acquistato oggi? Sì, la torta della mamma. È una torta con crema chantilly, fragoline di bosco, panna fresca. Chi vive lontano fa gli auguri con una chiamata e poi ci sono gli immancabili post sui social. Questa domenica intanto è baciata da un bellissimo sole, così si può approfittare per fare una bella passeggiata con la mamma. Non si fermano purtroppo gli spiaggiamenti delle tartarughe marine in Sicilia. È stata infatti ritrovata e recuperata da una volontaria di Mare Vivo la carcassa di un bellissimo esemplare di 40 kg. Lo state appunto vedendo in stato di decomposizione sul litorale di Furnari, nel Messinese, sulla spiaggia antistante un villaggio camping. La morte di queste creature costituisce sempre una grave perdita, afferma Fabio Galluzzo di Mare Vivo. Le cause, quasi tutte riconducibili all'inquinamento marino e agli attrezzi da pesca che vengono dispersi in mare. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra poco. Seconda parte di Sicilia 24 in occasione del 160° anniversario della nascita della Croce Rossa Italiana. Tante le iniziative organizzate dai volontari per le fasce più vulnerabili. Ad Acireale, siamo nella Catanese, consegnate 150 pizze alle famiglie più bisognose. Emanuela Corsi. 150 pizze consegnate alle famiglie bisognose di Acireale. È solo una delle tante iniziative realizzate nel Catanese da Croce Rossa in occasione dei 160 anni dalla sua fondazione. Una pizza per gli indigenti, una pizza che simbolicamente mangiata a casa è come se fosse condivisa con noi. Abbiamo voluto festeggiare il nostro giorno, il giorno della nostra istituzione, perché ricorda la nascita del nostro fondatore Henri Dunant. Da lì vogliamo festeggiare con le persone che ogni giorno ci chiedono una mano, che ci chiedono la mano, di stringergli la mano, ci chiedono un sorriso. Quindi simbolicamente arrivare con una pizza a casa della gente per noi è stato voler dire: vogliamo mangiare e festeggiare insieme a voi. Lunedì faremo lo stesso momento, vivremo lo stesso momento di convivialità a distanza, quindi ognuno da casa propria, su Aci Catena, quindi con quelle altre famiglie che vivono in una situazione di disagio all'interno del territorio catenato. È l'umanità il primo principio della Croce Rossa, da sempre alla base di ogni sua azione, dai gesti più piccoli ai più grandi che animano il motto tutti fratelli. Raccontare la storia di Croce Rossa in quasi 2 secoli è possibile farlo solo con una parola: umanità. L'intento della nostra associazione in questi 160 anni in Italia, e non solo, è stato quello di diffondere umanità. Il nostro motto è ovunque per chiunque, senza distinzioni. Oggi la Croce Rossa Italiana è parte integrante delle comunità locali nel sostegno ai più vulnerabili, opera in progetti all'estero ed è parte del sistema nazionale di risposta alle emergenze. E adesso nel telegiornale torniamo a parlare di dolcezze con l'inimitabile cannolo di Piana degli albanesi. Proprio al cannolo è dedicato una sagra. Il servizio.
Dopo un'assenza di 12 anni torna l'evento culinario più dolce in Sicilia, la sagra del cannolo di Piana degli Albanesi. La tradizione del cannolo è particolarmente radicata grazie all'influenza della comunità albanese che vi risiede. Il cannolo di Piana degli Albanesi si differenzia principalmente per il ripieno, mentre il ripieno classico è a base di ricotta, zucchero e vaniglia. Infatti la versione di Piana degli Albanesi può contenere ingredienti aggiuntivi come le gocce di cioccolata e il risultato è quello che vedete. Siamo riusciti a organizzare questa bellissima manifestazione con i nostri maestri pasticceri. Abbiamo coinvolto anche le pasticcerie di Santa Cristina Gela insieme per poter offrire Sua Maestà il cannolo di Piana degli Albanesi. Quindi non c'è solo cannolo in questa bellissima sagra, avrete anche la possibilità di degustare i prodotti di eccellenza del circondario, prodotti a chilometro zero. Avrete anche la possibilità di verificare con mano la fragranza della nostra magnifica buccia. Non solo cannolo, una sagra che ha anche una forte connotazione culturale, con visite gratuite guidate a tanti luoghi di interesse artistico e monumentale di Piana degli Albanesi. E quindi non ci resta che dire: viva il cannolo! Adesso ci fermiamo ancora, in chiusura del telegiornale ci sarà come sempre lo sport e il calcio, in particolare con il Catania che da oggi conosce la sua avversaria ai play-off. A tra poco. Il Catania pesca l'Atalanta Under 23 nel primo turno della fase nazionale dei play-off, gara d'andata martedì in casa dei nerazzurri. Marco Carli. Sarà Atalanta Under 23 Catania la sfida del primo turno della fase nazionale dei playoff di Serie C. Questo ha stabilito il sorteggio. I bergamaschi, nelle prime due partite degli spareggi promozione, quelle relative al girone, hanno sempre sfruttato il fattore campo. I nerazzurri hanno sconfitto il Trento con il punteggio di 3-1 e hanno pareggiato con Legnago 1-1, usufruendo della possibilità di passare il turno per via della migliore classifica al termine della stagione regolare. Questo è il quadro completo del primo turno della fase nazionale, gare d'andata che si giocheranno martedì 14, oltre Atalanta Under 23 Catania. Questo è il programma: Perugia Carrarese, Taranto Vicenza, Triestina Benevento e Juventus Next Gen Casertana. Il ritorno si disputa a campi invertiti sabato 18. L'Atalanta presenta nel proprio organico giovani di valore che hanno già esordito in prima squadra, in un'annata molto positiva che ha visto i nerazzurri, la prima squadra ovviamente, qualificarsi alle finali di Europa League e Coppa Italia. Curiosamente Zeoli nella conferenza stampa di venerdì si era soffermato proprio sui bergamaschi giunti quinti al termine della stagione regolare nel girone A. Per quanto riguarda le Under 23, lì sono leggermente più avvantaggiato perché fino a 2 anni fa erano giocatori che ho affrontato con la Primavera del Torino, dunque sono giocatori nazionali importanti e non vanno sottovalutate per tanti motivi. Come le altre teste di serie, il Catania si qualificherà al turno successivo anche con 2 pareggi o con una vittoria e una sconfitta, ma con una differenza reti complessiva, non negativa. Ma ci sarà tempo per pensarci. Intanto adesso il Catania si concentra sulla partita di andata, 2 giorni per prepararla nel miglior modo possibile, usufruendo anche del lavoro svolto nelle ultime 2 settimane. E proprio per la gara d'andata dei play-off tra Atalanta Under 23 Catania la trasferta potrebbe essere autorizzata solo ai supporter etnei in possesso della tessera del tifoso. E adesso al Palermo che lavora verso la sfida di venerdì sera contro la Sampdoria al Barbera, valevole per il primo turno play-off. Mignani suona la carica. Marco Gullà. Ripartire da zero è l'obiettivo del Palermo dopo aver mantenuto il 6° posto. Venerdì sera al Barbera nel primo turno playoff contro la Sampdoria, Mignani chiede alla sua squadra di resettarsi e giocare come se ci fosse un nuovo campionato. Del resto nei playoff tutto è davvero possibile. Ecco perché il Palermo crede alla possibilità di poter dire la sua in questa corsa per l'ultimo posto promozione. Pace fatta con i tifosi rosanero. Noi cerchiamo sempre di dare tutto in campo, poi ci sono delle volte che riusciamo, sono altre volte le cose non vanno come vogliamo. Questo è il calcio e la vita, ma l'importante è di non mollare, avere sempre la testa alta e giocare partita. Rosanero che proseguono la preparazione in attesa della sfida di venerdì. Non ci sarà né Del Ciaru che è squalificato, Ceccaroni verso il recupero, così come Gomez. Venduti già oltre 10.000 biglietti, il Barbera sarà quasi sold out.
Storico successo per il Paternò che si è aggiudicato la Coppa Italia Dilettanti e vola in Serie D. Decisiva la vittoria per 1-0 sulla Solbiatese, arrivata al termine di una stagione vissuta in un campionato in una continua sfida al vertice, con Enna e Modica nella finale di Firenze contro la Solbiatese. I rossazzurri di Filippo Raciti si sono imposti grazie a una rete di Asero, l'ultima vittoria siciliana in Coppa Italia Dilettanti, lo ricordiamo, risaliva 24 anni fa con l'Orlandina. E siamo in chiusura alla pallanuoto maschile in A1, salvezza centrata dalla Nuoto Catania grazie alla vittoria in semifinale playoff sul Roma Vis Nova in gara 3 per 18-12, circa 700 gli spettatori che alla piscina Scuderi hanno supportato i rossazzurri di Giuseppe Dato. Decisiva per il successo finale l'ultima frazione nella quale gli etnei hanno fatto la differenza grazie al parziale di 6-2. E con questo è davvero tutto. Sicilia 24 si chiude qui. A tutti voi un buon proseguimento di giornata e ancora una buona domenica. Il telegiornale tornerà alle 19.